mettiti comoda respira in modo naturale semplicemente ascoltando il ritmo del tuo respiro senti l'aria che entra dalle narici è fresca e puoi immaginarla come una luce che si espande dentro di te e va sempre più in profondità senti che il tuo corpo si sta già rilassando la testa è già rilassata gli occhi la mandibola le spalle lasciano andare tutte le tensioni e così pure le braccia le mani e poi il torace l'addome il bacino le tue gambe sono più rilassate i piedi sono più rilassati senti che dalla colonna vertebrale vanno via le rigidità e ti senti bene la luce bianca luminosa ad ogni respiro arriva sempre più in profondità e porta calma fiducia e pace dentro di te ogni più piccola cellula ne apprezza in pieno il potere di guarigione e ora mentre continui a respirare lentamente e ad ascoltare la mia voce immagina immagina una spiaggia dorata la sabbia bianca finissima lascia spazio ai tuoi piedi mentre cammini in una fantastica giornata luminosa il sole e la brezza marina ti baciano la pelle vedi i colori del mare e della natura godi del profumo portato dal vento senti il canto dei gabbiani e dentro di te cresce la serenità e la pace mentre continui a camminare vedi in lontananza un gioco di luci create dai raggi del sole all'interno di minsenatura ti avvicini e vedi che dalla roccia emerge una cascata di acqua dolce incorniciata da piante rigogliose un'acqua dolce e fresca in cui il riverbero del sole crea fantastici piccoli arcobaleni con gli schizzi dell'acqua e sei sempre più attratta da quel luogo incantato ti avvicini con curiosità fino ad arrivare alle sponde di quel lago inaspettato è uno scenario meraviglioso l'acqua viene giù abbondante dalle rocce creando una musica naturale fai ancora dei passi e sei dentro quel lago vai sotto la cascata d'acqua fredda e ti lasci lavare lascia andare tutto quello che ti sei portata sin qui e mentre l'acqua scorre dalla tua testa il tuo corpo si rigenera e si purifica lascia andare ogni cosa ogni ombra di pesantezza e senti inondarti di una gioia una pace tutte nuove guardi davanti a te e vedi una roccia con su scritto il tuo nome e questa data leggi ancora più in basso e trovi una scritta benvenuta a questo nuovo modo di essere te stessa tocchi la scritta e per incanto questa scompare aprendo la roccia in un fiume d'acqua luminoso e profumato che ti avvolge il corpo e continua sulla testa fino ai piedi e magicamente riesci a pulire anche il cuore la mente e lo spirito fai finalmente un bel sospiro di sollievo e ti senti completamente rigenerata apprezzi la bellezza di questo momento sino in fondo sapendo che è arrivato il momento di tornare gioisci ancora della tua presenza in questo posto incantato che sai che potrai visitare ogni volta che vorrai in qualsiasi momento tu lo desideri ti senti avvolgere dalla gratitudine da questo senso di ritrovata calma di ritrovata serenità ti porti verso la spiaggia e ti accorgi che è come se le tue impronte segnassero la distanza da ciò che è stato da ciò che hai lasciato andare nulla ti turba più ma sai che anche se qualcosa dovesse riaforare potrai sempre tornare qui ogni volta che vorrai sai che potrai tornare qui ogni volta che vorrai e questo è il tuo luogo segreto dove lasciare andare ogni cosa che senti che si allontana e lascerai andare ogni cosa che ti allontani da questa gioia da questa pace da questa nuova te fai ancora qualche passo ringrazia per ciò che hai sperimentato hai tutte le nuove risorse dentro di te e sei sempre più carica motivata fiduciosa e pronta a ricominciare appena te la senti sorridi e torna qui a ricominciare appena te la senti